Nelle fasi più acute dell'emergenza sanitaria, il ruolo delle cooperative è stato cruciale. Sono state infatti un attore fondamentale nell'affrontare la pesante crisi economica e sociale. Le cooperative hanno sempre saputo offrire servizi indispensabili, salvaguardando la loro tenuta non solo economica, ma anche occupazionale. Durante l'ultimo congresso di Lega Coop, che riunisce 100 cooperative sociali venete con oltre 13.000 soci, si è discusso delle nuove sfide per il futuro, con l'appello forte alle istituzioni di essere parti attive nella programmazione. Adesso c'è una fase nuova in cui mettere a frutto capacità e competenze, ma con una capacità di innovarsi, di andare a guardare quali sono le nuove esigenze delle persone, perché è alle persone che la cooperazione sociale si rivolge ed è per le persone che la cooperazione sociale lavora e si impegna quotidianamente. Presente al congresso di Limina anche l'assessore al sociale della regione del Veneto, Manuela Lanzarin. L'azione sociale ha un ruolo fondamentale, importante, imprescindibile in quelle che sono le politiche sociali, sociosanitarie, penso al settore degli anziani, dei disabili, dei minori, della salute mentale, solo per citarne alcune, insomma, in cui sono molto presenti. E penso anche però a tutto il lavoro che noi stiamo facendo con loro, sia sui vari tavoli, i tavoli che sono quelli della programmazione regionale, piano sociosanitario 2018, ma soprattutto i nuovi strumenti.